Jstalon Xerath Ok Secondo me Shaco è forte qui ragazzi Che dite Arribi in stealth E fai l'assassinio su Contro Talon insomma Allora oggi sicuramente Non ho intenzione di giocare bene Ok Perché oggi sono scarso ragazzi Quindi come ieri eccetera eccetera Riproviamo Se dovessi perdere questa Con Shaco niente più Shaco Per un mese Se perdo questo Non divento più un trick Shaco Ho fatto subito Quindi due bastano Siamo sicuri Siamo sicuri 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 Vedi E' più che sufficiente Però devo smettere di mettere questo box Se metto questo box sono un troll Perché poi non ce l'ho da app per i golem subito Ma forse non devo fare i golem Forse il problema è proprio questo Vai Tradda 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 Evidentemente Word out Sì me ne sono accorto Posso? Talon arriva jumpando Boh Mi spacca di botte Allora lo possiamo portare un po' lontano dal pit Oh fuck Se no non sono gentile come Shaco Ma forse io devo restare lì Beh E' ok no? Ok no? Giusto E' andata bene Abbiamo preso una double kill Abbiamo preso tante sumler Siamo felici Questo posso? Ho una paura Vai verso Joe Scattol Ma che cosa stai facendo? Eeeh Devi andare in sandbox Bravo Oh che c'è voluto? Mamma mia Tre ore Non è facile eh Addestrare questo scatto Secondo me E' tiltato Che cosa sto facendo? Ma sono tipo Lo Shaco più Cioè Tutto quello che faccio Ok buono Buono Bravo Bravo No Pensa Fragolo Pensa Ma Pensa Fragolo Cosa farebbe un Master Shaco? Cosa farebbe un gran Master Shaco anzi? No Si No non attivare il box Anzi si attiva lo che mi cura Se la riesce a rassare Lo possiamo andevare Ok Ok le dodge Bene Possiamo Vogliamo provare Dai proviamo andevare anche questo Dai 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 Ormai ci siamo Abbiamo esagerato Esageriamo fino alla fine Dobbiamo pure questo Via Siamo tutti al 20% di vita Questa Può Può finire molto male Può finire Tieni Ok ok Out Fast recall Guarda che questo lo ammazziamo Aspetta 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 Un'idea Un'idea Beta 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 per me Ah che chicken Posso prendere Bard No non ammazzo mai DPS Bene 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 Eh ma son bravissimo Con questo champion Vedi I champion broken Sono tutti quei champion Che possono non utilizzare il flash Tutti quei champion Che non utilizzano il flash Che è la summer spell Più broken del gioco Tutti quelli che non lo usano Sono broken Io non ho ancora le scarpe però E non ho ancora il blue smite Bella Bella la mia Q Devo dire Pulita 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 lo smite Non mi sento molto utile ragazzi Devo dire Cioè mi sto prende Sto aiutando molto Però Boh Mi sento di dover fare di più Ecco Ma si può giocare con questo Invece che con attack speed O è stupidissimo Vabbè testiamo Testiamo Male male non può essere Certamente Non è È il mio champion ragazzi Che funziona così No Ma che cacchio De rabbi però Perché sei un pagliaccio 6-3-0 Sei felicissimo 6-3-0 3-0 sei 6-3-0 3-0 sei Oh mamma Che clown Maledetto Bardo Flash Ignite Beh lasciò down su di lui E la cosa mia Potesse capitare Il CBA è pesante CBA è pesante Ucciso dal Bardo Vabbè Aveva Flash Ignite Via Sai cosa devo fare Devo In realtà non potevo provare prima Quando stavo prendendo dei peperoni Potevo provare a assassinarlo Però Vicino c'era qualcun altro Per cui Bene Finalmente La vendetta La vendetta Sul Bardo Mi hai chiuso fuori Bravo Unfortunate Un po' strano Un po' strano Il Blanc Actually Maldi Inquistare Blanc Ve lo dico Guarda io Sono troppo aggressivo Con la R Cioè nel senso Dopo che io castolo qui In questa maniera E faccio la R Che non è male Poi non ho modo Di andare out al fight Per cui devo stare più paziente Dopo quando faccio Devo aspettare Per fare questa roba Chi ha preso la Kill Jace Bard Di nuovo Bard Bard Ho il mio shutdown Fortunatamente lo dono sempre a lui Anche se Bard Ha un champion pericoloso Però meglio lui che altri Credo Ma in genere Castolera Mentre sono in Q Così poi appare il mio clone Io non sono ancora Uscito dallo stealth Poi esco Faccio danno insieme al clone Però Lo posso fare solo Quando poi Sono sicuro Effettivamente potrei andare out Cioè quando magari So di poter fare la kill E poi Che non ci siano altre 3-4-5 persone A one-shotarmi dopo Quindi temevo di perdere Uno Devo dire Avere tanto Lo dove stai chiedendo ragazzi No what Cosa mi ha ucciso Cosa Di cosa sono morto Cos'era Quell'extra Schifo Che mi ha preso Aeri Ma non ha né cometa né aerea First strike Ma perché first strike Tipo aeri Ti manda avanti Ti spara qualcosa Oh Scambo questo portale Ma basta Quante cose che hanno Che sparano gli avversari Che fastidio Mamma mia ragazzi Non ce la faccio più Sto soffrendo Ve lo giuro Trinamere One line machine Però noi siamo inutili Non devo tirare l'air Sono morto perché ho castato l'air lì Cacchia Devono essere big ego Cioè Che cacchia flamano a fare Ho cercato di fare del mio meglio Non sono un bravissimo sciaco Però ci sto provando Cosa flamano Cosa flamano Poi si mette a trollare Diceva non abbiamo i drake Magari evitai di trollare Cringino Bene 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 Maxiamo il box Mi sono ricordato Eh però Oh Che situazione Sono inutile Vabbè vabbè abbiamo betato Nice Abbiamo betato Una kill abbiamo presa Due prossime morti Oh fuck Devo Devo giocare molto Non so come devo giocare contro di loro Eh lui non ha voltato Vabbè almeno un'altra kill abbiamo presa lo stesso Ah sono inutile come loro Mannaggia Ma non dovrei essere inutile Devo in qualche modo flancare Stare dietro Difficile vedere contro di loro per me Mi sembra Probabilmente se no io non conosco la sufficienza del champion Meno male che mi sta di rampino quella lì Meno male meno male meno male che mi sta di rampino Era un disastro Solo che c'è questo stealth Non particolarmente simpatico Il poke di Jace E anche davvero oppressive Non lo so Eh ma Ma mi Mannaggia Fa che palle giocare contro questa compa Ma che sera Jace non faccio più Giuro Oh Ho ucciso un nemico Ah bene Quella era una kill dire flank E l'ha presa in mia box Oh le flank le flank Aspetta No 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 Lo ruba Ragazzi lo ruba E poi me la prendete con me Oh no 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 Ma non è giusto Adesso la colpa è mia Vero ma no Ma bisogna avrasciarlo Perché ci siamo fermati così Come delle chicken No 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 io ho portato Ragazzi ma che cosa volete Questi sono tutti tossici Mi stavo distrendo Il loro tossicume Non l'ho fatto Sto tentando di fare del mio meglio Sto tentando di fare del mio meglio Non sono esperto con questo campione Stiamo giocando contro Un champion broken Due champion broken Tre champion broken Quattro champion broken Un champion fastidioso Che sembrava bravino Col suo champion Fastidioso Dai ci sto provando Poi loro scrivono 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 Questo flamma jinx Che poverina E due due E dice Undici Questo è un via support Che trolla La mia le blank Si è suicidata Runnando down 3 4 5 volte Nella mid lane For fun Perché era arrabbiata E il mio trinda Bravo il mio trinda Devo dire bravo Bravo Vabbè era Era anche lui Giustamente E guarda che danno Come posso giocare In League of Legends Con queste spell Di questi campioni Broken Nextech Ti tira una spell E ti one shot Ma ditemi Come fa a essere Playable Sto game In che modo è playable No ditemelo Poi guarda Gli avversari Sanno se No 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 Non sono chiuso Non sono chiuso Vogliamo fettare Eh che vogliamo fettare Se non fettiamo Che vogliamo fare Verdiamo Dobbiamo Dobbiamo tentare Dobbiamo reinventarci qualcosa Ci penso io qua Hai visto The shock moves Vabbè Comunque erano in tanti Camilla è forte La passiva Un champion broken Bravo Ma sto baitando Guarda ha preso anche L'ultri bardo Ha preso Non è colpa mia Non c'entro niente È che Talon È un champion broken Che si salta i muri Ragazzi Quelli chiudono Ok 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 Dancing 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 No Vabbè Hanno trollato Hanno trollato Perché sono dei patetici Big ego player Non che bad Perché sono così Perché sono così Antipatici Stavamo vincendo Avremmo vinto Se solo avessimo Giocato di squadra E invece Guarda pure Trinamer Guarda Che dice Guarda guarda Sono tutti assolutamente Pazzi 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 Questo gioco Li ha distrutti Sono io che ho intanto Non ho intanto Ho cercato di fare il mio meglio Quello ha rannato Da un mid lane E c'era gente Che diceva Oh ha fatto bene Ma io vi banderei tutti Schifosi Va bene va bene Va bene va bene E poi O No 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 Grazie a tutti.